Come va? Tutto bene? Sono contento che mi abbiano già presentato, perché di solito per me il momento della presentazione è un momento un po' difficile. Perché quando ci presentiamo, oltre al nome e il cognome, una delle prime cose che diciamo è appunto cosa facciamo. E nel mio caso la gente si aspetta una sola cosa, già se fai più di una cosa, no, li destabilizzi un po'. E non solo, si aspetta qualcosa che abbia un nome ben preciso. Faccio l'arrotino, faccio l'avvocato, faccio il fornaio. Quando io devo dire che mi occupo di giochi, non so mai come dirlo. Perché potrei dire faccio il game designer, però game designer, siete d'accordo, è troppo americano. Potrei dire che faccio il creatore di giochi, però creatore di giochi ha troppe R, non mi viene bene. Vedete che non mi viene bene. Quindi di solito la butto là, dico faccio giochi, così. Soltanto che qui si innesca tutta una serie di equivoci e di incomprensioni che veramente si ripetono molto spesso e sono anche divertenti. La prima cosa che la gente pensa quando io dico che faccio giochi è questa. No, non è che gioco, cioè non è che lo faccio il gioco. Ah, ho capito, fai questo. No, no, non sono giochi per computer, sono giochi concreti, tangibili. A quel punto pensano che io sia un piccolo aiutante di Babbo Natale che faccio i trenini in legno da mettere nelle confezioni, a dire no, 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 non giocattoli, non giocattoli, sono giochi da grandi, giochi, insomma, giochi per adulti. Sul giochi per adulti non vi dico cosa pensa la gente, insomma, è veramente difficile per me presentarmi. Alla fine di solito ci riesco e devo dire che una volta che la gente capisce che faccio giochi è sempre molto interessata, mi fa un sacco di domande, mi chiede ma da dove vengono le idee, come si inizia a fare un gioco. Ma una cosa che tutti mi chiedono, prima o dopo, è tu quando hai iniziato a occuparti di giochi? Quella per me è una domanda difficile, perché a rigor di logica la risposta sarebbe questa. Io ero lì, in quella culla, e davanti a me c'era quella palla rossa e mi è venuto in mente di... Perché quando mi fanno questa domanda, a me ne viene in mente un'altra, che di solito non rispondo, ma non è quando io ho iniziato, ma quando tu hai smesso. Quando smettiamo di divertirci, quando smettiamo di giocare. Vorrei fare qui con voi un piccolo esperimento. Vi vedo? Se vengo qui vi vedo, ok. Bene, per l'esperimento ringrazio le luci. E vorrei anche prevedere l'esito dell'esperimento. Mai fatto in diretta. L'esito dell'esperimento è meno del 10%. Non sapete ancora di cosa però. Ok, ora vorrei che tutti quanti pensaste all'ultima volta in cui vi siete divertiti. Ci state pensando? In prima fila gli unici che vedo che stanno sorridendo, quindi sì, ci stanno pensando. Bene. E quanto tempo è passato intanto? Chi ha pensato una cosa nell'ultima settimana? Adesso 2 settimane? Un mese? Quest'anno? Ok, ma oltre a quando è successo, cosa stavate facendo? Ora la domanda che ho previsto prima. Vorrei le mani alzate delle persone che hanno pensato a qualcosa che stavano facendo sul lavoro, che stavano lavorando. Altro che 10%, qui siamo... Beh, però ce ne sono. Bene. E in realtà qualcuno potrebbe pensare, beh, è normale, stavo lavorando, non mi stavo divertendo. Beh, vedremo oggi, io vi parlerò di gioco, di divertimento e di lavoro. Del rapporto che queste tre realtà hanno avuto per me e del rapporto che hanno, o più spesso non hanno, nella nostra società. Nei prossimi 15 minuti daremo insieme una nuova definizione di divertimento. Vedremo come applicandola non solo è importante, ma è fondamentale che questa percentuale cresca in maniera drammatica e quali incredibili vantaggi e benefici potremmo averne a livello personale, professionale, ma soprattutto a livello sociale. Partiamo da una nuova definizione di divertimento, o meglio, una seconda definizione, perché probabilmente quando ho detto divertimento molti hanno pensato a qualcosa del genere, un momento di festa. Questo è un divertimento, ma non è quello di cui vorrei parlarvi oggi. Vorrei parlarvi di qualcosa che nel secolo scorso un esperto di informatica e poi un pedagogista ha chiamato hard fun. Seymour Papert ha dato questa definizione lavorando nel campo dell'educazione, ma ve la spiego ancora meglio anche qui con un esempio. Vorrei vedere la mano alzata delle persone in sala che hanno un figlio dagli 8 ai 15 anni. Beh però, pensavo di più. 16, toh. Bene, ora pensate, una domanda scontata, gioca al computer o alla PlayStation? Sì, ho sentito un anche troppo, sì. Ora pensate all'espressione che ha mentre sta giocando e ditemi se è questa o se è questa. Qual è delle due?
è quella di destra, quasi sempre. Il gioco è un tipo di divertimento difficile. Il gioco è qualcosa che ci sfida, che richiede attenzione, concentrazione, focus, problem solving. È una cosa che a volte non ci riesce. E questo è un tipo di divertimento fondamentale per la nostra dieta equilibrata della nostra mente, di come la nostra mente, di quello che ha bisogno la nostra mente. E è una delle cose che molto spesso manca. Vedete, dall'art fun si passa subito, fra l'altro una definizione molto bella, che rende proprio l'idea, divertimento difficile. Si passa molto velocemente anche al concetto dopo, che è quello di flusso. Questo è un concetto invece sviluppato da Mihaly Csikszentmihalyi. Non mi chiedete di ripeterlo, l'ho studiato prima 5 volte. Comunque uno psicologo che negli anni 70 ha dato questa definizione. Lui, vedete, ha passato la vita studiando quelle attività molto diverse fra loro, che portavano a degli stati di coinvolgimento estremo. Lui ha studiato gli scacchi, il golf, l'arrampicata e il ballo di coppia. E tutti gli esperti, tutti i campioni anche di queste attività, descrivevano la loro attività tutte nello stesso modo, come uno stato quasi di trance. Tant'è che nello sport si parla di trance agonistica. Uno stato in cui anche le nostre più basilari funzioni, come le necessità di sonno, la stanchezza, la fame, vengono soppresse e siamo totalmente partecipi di quello che stiamo facendo. In quei casi l'attività diventa autoteica, che significa piacevole in se stessa. Non importa cosa stiamo facendo, se vinceremo, se perderemo, farla è piacevole. Beh, queste sono sicuramente delle eccellenze che lui ha studiato. Questo nel gioco accade molto, molto spesso. Anche il motivo per cui i ragazzi stanno così tanto davanti ai computer, perché entrano in uno stato di flusso. Però forse parlando di queste attività così estreme o di gioco, forse non tutti possono condividere quello che stiamo dicendo, ma in realtà non è necessario andare così lontano. Pensate a quello che tiene una donna in casa che magari ha già lavorato tutto il giorno, ha messo a posto, ha fatto da mangiare, e anziché riposarsi va, non so, a curare le piante dell'orto o del giardino che sta tenendo in balcone. O un uomo che dopo una giornata di lavoro, anziché riposarsi, si mette in garage fino a mezzanotte a smontare e rimontare un motore per averlo poi come prima, se non lo smontava. Oppure un pescatore che si sveglia alle 5 del mattino in un giorno di festa per andare a mettere degli stivali, i piedi nell'acqua, al buio, al freddo. Queste sono cose che per un altro, me per esempio, sarebbero non solo lavori, ma anche cose molto difficili da fare, molto faticose. Per loro quello è un divertimento, o meglio, è uno stato di flusso, di questo tipo di sensazione, di trance divertente. Beh, questa è una cosa fondamentale per la nostra mente. Dall'altra parte cosa abbiamo? Abbiamo il lavoro. Il lavoro è qualcosa che mediamente occuperà 75.000 ore della nostra vita, quando tutto va bene. E in un anno di lavoro occuperà un quarto del nostro tempo, un terzo se togliamo le ore di sonno. Non solo, il lavoro è quella cosa che nella società ci definisce, che diciamo quando ci presentiamo, è il nostro ruolo nella società. Verrebbe da pensare che una cosa così importante come questo coinvolgimento, questa sfida di cui abbiamo bisogno e un'attività così pervasiva come il lavoro si ritrovino, no? Non sempre? Con questa nuova definizione che abbiamo dato di divertimento, quando è l'ultima volta che ci siamo divertiti in questo senso? L'ultima volta che non abbiamo sentito il passare del tempo, che siamo stati lì fino a che non abbiamo finito quella cosa che stavamo facendo, dimenticandoci di tutto. E quella volta è stata al lavoro? Forse per qualcuno. O per qualcun altro lo è stato all'inizio, ma piano piano ha smesso di essere così. Quindi la domanda, oltre a quando smettiamo, la domanda veramente importante è: perché smettiamo? Perché troppe volte oggi nella società il lavoro è questo? È quella cosa che ci sentiamo costretti a fare quando invece vorremmo essere qui, su una spiaggia a bere un mojito. E lo facciamo solo perché mettiamo da parte le risorse economiche e ci ritagliamo quelle 2 settimane di tempo all'anno in cui finalmente andare nella spiaggia e bere il mojito. Perché sentiamo persone che dicono: se vinco la lotteria smetto di lavorare e vado a prendere il sole ai Caraibi. Quando invece, se lo facessero veramente, dopo 10 giorni starebbero cercando 2 palme alla distanza giusta per fare una porta e una noce di cocco per giocare a calcio. No, la noce di cocco non va bene. Comunque avete capito cosa intendo. La nostra mente ci inganna. Molto spesso
Quando pensiamo di avere bisogno di una pausa, di una vacanza, invece abbiamo bisogno di questo, di hard fun, di flusso, di cose che ci coinvolgano, che ci impegnino, che ci facciano risolvere problemi nel modo giusto. E la domanda al perché tutto questo non funziona ha una risposta molto semplice, perché le regole sono sbagliate. E da buon game designer, tutte le volte che le regole sono sbagliate, c'è una sola soluzione, che è quella di cambiarle. Vedete, per me questa è una cosa molto naturale, molto semplice. Io non solo ho giocato da quando ero piccolo e ho continuato a farlo, ma sempre con questo atteggiamento. Sono stato incapace dall'inizio di giocare a un gioco senza cercare di cambiarne le regole, di fare una mia versione, di fare dei miglioramenti, tant'è che spesso i miei amici arrivavano a dire Christian, questa volta facciamo con le regole normali, cioè una volta. E infatti c'è neanche qualcuno in sala che potrà confermare. E per voi oggi ho due buone notizie e una un po' meno buona. La prima buona notizia è che le regole giuste per iniziare a cambiare l'ambiente del lavoro le sappiamo. Ormai psicologia cognitiva, economia comportamentale, neuroscienze, game design, stanno tutti convergendo verso le stesse risposte. Iniziamo a capire come funzioniamo, cos'è che ci motiva veramente, cos'è che ci rende partecipi e che fa rilasciare al nostro corpo veramente delle sostanze che sono molto simili a delle droghe naturali. Cioè noi siamo in grado di autodrogarci, cioè la dopamina è una roba fortissima che il nostro corpo può rilasciare. Sappiamo come fare. Vediamone insieme qualcuna, ma non è una lista esaustiva, ce ne sono veramente tante che si potrebbero dire. E molte di quelle che vedremo, stranamente, coincidono con le buone regole di un gioco. Avere obiettivi chiari, sapere esattamente qual è il punto di arrivo di quello che stiamo facendo, con precisione. E non solo saperlo esattamente, ma avere anche un feedback continuo, sapere se ci stiamo avvicinando a quell'obiettivo o se ci stiamo allontanando. E saperlo a medio, a corto e a lungo termine. Avere una risposta sulla qualità di quello che stiamo facendo. Avere sfide bilanciate, questo è importantissimo. Avere delle sfide che siano misurate alla nostra competenza, né troppo difficili che generino ansia, stress e preoccupazione, e né troppo facili che ci facciano annoiare. E vabbè, l'abbiamo visto poche sessioni fa e mi sono trovato completamente d'accordo. Interazione sociale. Siamo animali sociali, non siamo fatti per fare cose da soli, che sia cooperazione, collaborazione, come abbiamo visto poco fa, o a volte anche competizione, sana competizione. Abbiamo bisogno di relazionarci con gli altri. Questa a me piace tantissimo, sensazione di controllo. Abbiamo bisogno di non sentirci spettatori passivi di quello che facciamo, che eseguono e basta, ma di avere in mano il volante dell'auto che stiamo guidando, di sapere che stiamo prendendo scelte determinanti, significative per raggiungere l'obiettivo. Predisposizione all'errore. Questa era anche difficile da scrivere, da intendere, ve la dico a voce che risulta meglio. Quando giochiamo, molto spesso perdiamo, e questo ci deprime? Mi siedo a giocare ma non lo so, forse perdo. No, ci rende ottimisti. Sul lavoro troppo spesso gli errori, gli sbagli sono demonizzati, esorcizzati, e per paura di farli nessuno cambia niente, perché si lascia tutto così, così non ho colpa di niente, no? Non ho colpa. Mentre invece il cambiamento è la base del miglioramento, e senza una predisposizione all'errore non ci può essere nessun tipo di cambiamento, in nessuna realtà. E infine, senso di miglioramento. Non siamo fatti per ripetere la stessa cosa, siamo fatti per fare un passo avanti, aprire nuovi orizzonti e iniziare a fare cose nuove, cose più stimolanti, perché le nostre competenze sono aumentate. Quanti di questi punti valgono nell'attività che state facendo? 1, 2, 4 sarebbe già molto buono. Perché non tutti? Perché non tutti e 7 e anche qualcun altro magari? La seconda buona notizia, anche perché per molti probabilmente pensare a un lavoro in cui questi punti valgano risulta più avveniristico dei robot di questa mattina. Ciao, il robot ci posso credere, ma questo qui è. In realtà la seconda buona notizia è che questo lo stiamo già facendo. Moltissime aziende hanno già introdotto nelle loro dinamiche all'interno delle regole tratte dal mondo dei giochi per ottenere gli obiettivi che abbiamo condiviso prima. Non solo, addirittura la Gartner, che probabilmente molti di voi conosceranno, che è la leader nel mondo in fatto di analisi e predizione sulla information technology, ha previsto che nel 2015, domani, il 70% delle Fortune 500 applicherà regole prese dal mondo dei giochi all'interno della sua organizzazione aziendale.
Vedete, questo è sempre stato, le cose le sapevamo già. Csikszentmihalyi e Papert hanno vissuto nel secolo scorso, sono ancora, però le loro idee le hanno pensate nel secolo scorso. Quello che mancava fino ad oggi era la condivisione. Oggi, grazie agli strumenti di cui abbiamo parlato durante tutta la giornata, al cloud, ai social, alla mobilità delle piattaforme, oggi queste esigenze stanno emergendo. La società si è resa conto di quanto questo tipo di coinvolgimento sia fondamentale. Quello che manca, e qui la sfida, è attuare il cambiamento. Vedete, per me questa è stata veramente una epifania, perché io fino a qualche anno fa, perché tutto questo che vi sto dicendo è veramente nato negli ultimi 3 anni, e per me fino a questo momento si era trattato di vivere 2 vite parallele. Di giorno avevo un lavoro normale, in giacca e cravatta magari, in ufficio, e la sera avevo la mia identità segreta, cioè diventavo un game designer. No? Vabbè. Comunque, non riuscivo mai a fonderle queste 2 realtà, perché sentivo che nel gioco c'erano cose che dall'altra parte mi mancavano, ma non avevo neanche le parole per spiegargli questi concetti. E per me scoprire che non solo degli altri game designer se ne stanno occupando nel mondo, ma che le trasformazioni stanno già avvenendo, è stato veramente l'inizio della mia sfida sociale. E la mia sarà quella di far aumentare la consapevolezza di questa necessità e iniziare a implementare queste trasformazioni, questo cambiamento, in una società che a sua volta ha una sua sfida sociale, che è quella di metterla in pratica. Perché se quello che abbiamo visto oggi è vero per noi, pensate quanto è vero per le nuove generazioni. Le nuove generazioni, quelle che entrano oggi nel mondo del lavoro, quelle che ci entreranno nei prossimi 10 anni, con questo linguaggio ci sono nate. Loro il coinvolgimento, l'engagement, lo conoscono ed è l'unico linguaggio che vogliono utilizzare. Quindi abbiamo come società 2 scelte. La prima è quella di continuare ad aumentare l'abisso che si sta creando fra quello che amano fare e quello che dovranno fare. Quella che è nota come engagement crisis, la crisi del coinvolgimento, che è meno nota della crisi finanziaria che stiamo vivendo, ma è ugualmente importante e preoccupante. La seconda scelta è quella di iniziare a imparare il loro linguaggio, di iniziare a parlare come loro e a dargli sfide che vogliano affrontare, dargli sfide che abbiano voglia di iniziare a intraprendere. Vedete, 18 minuti sono veramente pochi per dare risposte. A me basterebbe lasciarvi con una domanda e un augurio. La domanda è: come posso fare a iniziare questo cambiamento? Di quale di quei punti sento di più la mancanza? E come posso nella mia realtà iniziare a metterlo in pratica? E l'augurio è che magari a qualche mese da qui, ripensando alle domande che ci siamo fatti oggi insieme, quando è l'ultima volta che mi sono divertito, che ho provato flusso, che ho provato art fun, magari molti intanto possano pensare a qualcosa avvenuto nelle ultime 48 ore, ma che davvero l'80 e il 90% possa pensare a qualcosa avvenuto sul lavoro. Perché se questo è vero per quelli di voi che sono responsabili solo di se stessi, sarebbe importante che lo fosse ancora di più per le persone fra di voi che gestiscono un gruppo o addirittura guidano un'azienda, perché questo è l'inizio della trasformazione di cui c'è bisogno. E questa credo davvero che sia un'idea che vale la pena diffondere. Grazie e buon divertimento.